Pirati all'attacco, e non stiamo parlando di un attacco al muro anti-assembramento che oscura la vista sul red carpet per chi arriva sul lungomare della cittadella del cinema. L'attacco ha colpito il sistema di biglietteria della 77esima Mostra internazionale d'arte cinematografica di Venezia, per la prima volta quest'anno esclusivamente online. La cosa certa è che il sito Boxhall è andato in tilt. Probabilmente il sistema è stato sovraccaricato da centinaia, forse migliaia di richieste. È stato lo stesso direttore della mostra, Alberto Barbera, a raccontare la vicenda nel suo profilo Twitter, e subito sono scattate le verifiche opportune attorno al curioso episodio. Un boom di richieste, forse anche questa disfunzione può essere letta come un segnale della grande attesa che sta circondando la mostra di Venezia. In sala, per l'inaugurazione di mercoledì, saranno ospiti della Biennale i direttori degli 8 festival del cinema più importanti d'Europa. Riusciranno a prenotare il loro posto in sala? Battute a parte, la Biennale è al lavoro per risolvere in modo definitivo il problema, anche perché quest'anno la prenotazione è obbligatoria per tutti.